Buongiorno a Vietesini. Quando la mattina presto, prima di andare a fare la faccia, quando l'orto c'è il prezzo, e ad aga e l'umagos la caccia. Canta i gai di Raffaei, la perna i bucaleri, respon quei dissimunei, and al brol e dipuleri. Non so mai tece in ria il fos, le incicciare a Mendozei, il runda lunda, il celto e il rosso, i fa fischiare carusei. Dal balì, meggia le manze, grogna i roi andi porsi, dalle curti balleranze, e le rundane le caceran sui figli. Vede oltre le spinate consulette con i soffioi, e porta l'erba rasciata alle acche ai primaroi. Che Pepino Valdamer, che insolera dal cortile, tanto che parla col camper il peccalmanec dal badì. che il sa da prima era e da estate.